In viaggio di Sonia Giovannetti Sei stato vicino a me, poeta, quando ne avevo più bisogno. Mi hai riscaldato e accarezzato quando tremavo. Tu eri negli orizzonti, nelle sere e nelle notti che bussavano, ai vetri col grande vento. Eri nel mio silenzio, nel tacere delle ore deserte, Nel mio cercare intenso, ai litorali tesi nelle mattine, d'argento. È giunto il momento, poeta, di venire io da te. Sarà gioia il mio viaggio e palpitante il cuore. S'apriranno le strade come ventagli di cielo Se mi accompagnerai ancora nel viaggio della poesia.